chitarra scordata si riescono ad avere gli stessi suoni, solo che inconsapevolmente, come potrete sentire adesso. Infatti abbastanza cosa, c'è un tepaccio fuori. I chitarristi che suonano a Venezia hanno sempre questo problema, come diceva Segovia, credo fosse un aforisma che gli viene attribuito, che i chitarristi passano metà della vita ad accordare la chitarra e l'altra metà a suonarla scordata. Allora, sarà questo appunto il caso, e quindi adesso dopo tutte queste cose io che cosa vi canto? Perché non è che mi ha dato un'indicazione, ma devo fare quello che ti voglio. Allora io farò una canzone che è quasi autobiografica e che parla di un luogo che è esattamente il contrario della parte artistica della mia vita, cioè il mio essere invece un animale da istituzione, non da palcoscenico. Questa canzone si chiama Nel mondo d'ufficio, in effetti. Nel mondo d'ufficio si gioca una guerra che dura lo spazio di un giorno. Si muovono truppe, si affilano lance, si attacca il suonare del corno. Nel mondo d'ufficio, mercato di pulci, teatro di eroiche tensioni. Per quanto gettarlo rimbalzi sul muro, il cuore a pur balzi e scossoni. Nel mondo d'ufficio, giornate di noia, deserto dei tartari buoni. Si muore pian piano, si fanno le bande, si uccide per 4 bottoni. Nel mondo d'ufficio si scrive forbito, la burocrazia alle sue menti, col sì passivante l'idioma del nulla si mastica 4 palmenti. Nel mondo d'ufficio si parla l'inglese partendo da job e no smoking. La checa fa outing, il capo fa mobbing, il collega del terzo fa stalking. Nei piani più alti si sfoggia il latino, ma in modo garbato e discreto. De iure condendo, sed absit in iuria, qui mancano l'olio e l'aceto. Nel mondo d'ufficio si impara una vita che è fatta di scale e livelli. Si impara a obbedire, a capire che il farlo ci rende più liberi e belli. Nel mondo d'ufficio si impara anche l'arte di farsi gli affari degli altri. Si ingiuria l'assente, si umilia il perdente per essere brillanti e più scaltri. Nel mondo d'ufficio ci vive il terziario che viene chiamato avanzato. Qualcuno ritiene sia il più progredito, io penso sia ciò che è restato di un mondo più vasto di uomini e donne che un tempo sognavano in coro di aver nelle mani il proprio destino ed invece hanno perso il lavoro. Giovanni Dell'Ulivo.